Ma domani cosa fai? Schifo Sì? Ieri? Anche! Oggi? Idem! Ah lo conosci Vittorio? Dai che c'ha quel Mike Attafana al posto dell'uccello Ma si lo conosci dai con il bardone, con gli occhiali strabico Dai Vittorio su, aspetta Dai dai Muovi il cespuglio guarda come si muove il cespuglio Il cespuglio muovi, deficiente Vedete che si muove il cespuglio? La gente è sconcetta Con la mano? Vediamo la faccia molto intelligente Magari si riprenderà molto facilmente NEEEEE NEEE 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 Ho la la l'èpla cazzo NEEE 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 Eccolo qui! Merda! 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 Shit! L'acqua della valle... Mi sciacquerò le palle... Aditi! Scaccolare però! Bella! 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 Come on! Eccolo! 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 Fuuuck! Eccolo! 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 Voila!